Ciao e benvenuto su Broken Husband, iscriviti al canale. Clicca sulla campana per non perdere nuovi video. Inoltre non dimenticare di mettere like. Perché il miglior supporto per noi. Era una bella bruna e aveva un bel corpo. Anche dopo aver avuto due figli maschi. Era orgoglioso di averla come moglie. E avrei fatto qualsiasi cosa per lei. Linda aveva un problema. Invidiava le persone che facevano la bella vita. Leggeva le pagine mondane dei giornali. E si abbonava a tutte le riviste che trattavano le persone belle. Quando andava dal dentista. Leggeva le riviste di automobili e conosceva tutte le auto di lusso. Conosceva tutti gli stilisti. E le loro linee di abbigliamento. Voleva essere qualcuno più di ogni altra cosa. E io non ero in grado di fornirle questo. Ho accettato un lavoro a Omaha. In un negozio di mangimi di lusso. Che si rivolgeva a gli upi. Questo ci permetteva di essere più vicini alla grande città. E di continuare a lavorare in quello che amavo. Mi piaceva il mio lavoro e lo svolgevo bene. Riuscivo a riservare ai clienti un trattamento speciale. E l'azienda ricompensava ai miei sforzi. Concedendomi un orario flessibile. A Linda piaceva di più vivere in città che in campagna. Ed era felice per un po'. Quando decise di andare a lavorare. Dovemmo iniziare a mettere I bambini all'asilo nido. Ma a loro non sembrava dispiacere. Linda aveva un lavoro presso un'azienda di apparecchiature mediche. Chiamata Parker Medical. Producevano siringhe e altre forniture mediche. Era un lavoro d'ufficio e le sembrava essere felice. Perché le permetteva di vestirsi bene. E di incontrare persone che non erano contadini. Lavorava molto e sembrava aver perso interesse. Per la nostra vita domestica. Fini per occuparmi dei ragazzi per la maggior parte del tempo. Li lasciavo all'asilo e li andavo a prendere dopo il lavoro. Gli davo da mangiare e di solito li preparavo per andare a letto. Preparavo anche I pasti e finivo per pulire la casa. Per la maggior parte del tempo. Lei faceva il bucato. Avendo cura che tutti I suoi vestiti fossero perfettamente stirati. Ogni mese mettevamo da parte dei soldi. Per poter acquistare il mio negozio di mangimi. Ora sembrava che anche se lei lavorava. Non fossimo più in grado di risparmiare nulla. L'asilo prendeva un po' di soldi. Ma la maggior parte andava in gita al negozio di bellezza. Al salone per le unghie. E I negozi di abbigliamento costosi. Non riuscivo a capire come fosse possibile avere due lavori e risparmiare meno. Lei si rifiutava di parlarne. E si metteva sulla difensiva e si arrabbiava quando ne parlavo. Dopo un po', ho smesso di parlarne. Tuttavia ho aperto un altro conto di risparmio da tenere separato. Ha iniziato a fare gli straordinari. Ha iniziato a fare telefonate private. È diventata meno attenta al etto. Voleva un'auto più nuova e più lussuosa. Parlo persino di farsi impiantare un seno. Non avevo dubbi sul fatto che mia moglie avesse una relazione. Forse era un semplice ragazzo di campagna. Ma non era stupido. A questo punto non volevo nemmeno salvare il matrimonio. Volevo solo chiarire tutto e andare avanti prima che fosse troppo tardi. Era difficile individuare qualcosa. Perché non frequentavo le persone con cui lavorava.
Ma era abastanza sicuro c'è secara qualcosa era con qualcuno al lavoro. Ho lavorato con un paio di bravi ragazzi. Non erano molto istruiti ma lavoravano sodo. Il mio lavoro poteva essere il loro capo. Ma non ho mai giocato la carta del capo. Sembrava che il lavoro venisse sempre svolto senza dover dar ordini. Tutti sapevano cosa era richiesto e lavoravamo insieme. I ragazzi lo apprezzarono e questo creò un buon rapporto. Roy e Freddy sarebbero stati preziosi alleati nel mio piano. Avevo notato che il mercoledì Linda indossava sempre biancheria intima elegante. E i suoi abiti migliori. Sembrava che impiegasse più tempo a prepararsi per il lavoro. Pensai che quello sarebbe stato un buon momento per iniziare. Dissi ai ragazzi cosa stava succedendo. E loro si occuparono delle mie consegne. E dei miei appuntamenti quel giorno. Parchegia e all'ingresso del parcheggio del Parker Medical Plan. In questo modo, ho avuto la possibilità di recuperare alcune letture tecniche. Su cui ero rimasto indietro. Verso le 11, Linda uscì e salì in macchina. Non è stato difficile seguirla e in pochi minuti ha parcheggiato nel parcheggio del Holiday Inn. Parcheggio all'estremità ovest dell'auto, lontano dall'ufficio. Pochi minuti dopo, un uomo si fermò con una Corvette rosa. E parcheggio all'estremità est del parcheggio. Non riconobbe l'auto, ma quando lui scese, Linda scese dalla sua. Si diresero verso una stanza esterna al primo piano. La numero 117, e poi entrarono. Lui aveva già la chiave. Mi cade il cuore e mi senti un po' male allo stomaco. Non ho fatto altro che confermare i miei sospetti. Non avevo idea di cosa avrei fatto dopo. Decisi di andarmene e di tornare al lavoro. Avrei preso tempo per pianificare la mia prossima mossa. Prima di lasciare il parcheggio, scesi dal camion. Tagliai due steli delle valvole con le mitroncesi. Uno davanti e uno dietro. Era un po' arrabbiato. Non so perché non ho tagliato anche qualche stelo di lui. Il resto della giornata è trascorso molto lentamente. Andai a prendere i bambini dopo il lavoro. Tornai a casa e preparai la cena. Quando è arrivata, le ho chiesto come fosse andata la giornata. E mi ha detto che andava bene. Tranne che aveva una gomma a terra. Uno dei ragazzi al lavoro gli e la cambiò. Non si parlò d'altro. Il mattino seguente, dopo aver lasciato i bambini all'asilo, passai davanti al piano. Non mi ci volle molto per individuare la Corvette rosa. La fortuna volle che il tizio avesse un posto auto riservato. Con un cartello. Lo scrissi, Tom Beecham, responsabile della distribuzione. Anche la moglie di Roy lavorava alla Parker nell'ufficio personale. Quel pomeriggio sapevo tutto del buon vecchio Tom. La cosa più importante era che era già sposato. Aveva ricevuto un rimprovero per aver fatto proposte sessuali a una dipendente e aveva avuto qualche problema con i suoi conti spese. Ho ottenuto il suo indirizzo, il numero di telefono, il numero di cellulare e anche i suoi SSN. Ma non sapevo cosa avrei fatto con queste informazioni. Era sposato da 8 anni e sua moglie si chiamava Sara. Avevamo lavorato bene e Roy, Freddy e io. Avevamo tempo per una birra prima di andare a prendere i bambini. Non ero ancora sicuro di quello che avrei fatto.
Ma ero certo ce presto sarebbe arrivato. Cercavo di mantenere la calma e la logica della situazione. Ma in realtà mi arrabbiavo ogni giorno di più. Ogni tanto mi ritrovavo a piangere in silenzio. Ero ferito e sentivo di non poter rimediare. Vivere con Linda stava diventando sempre più difficile per me. Volevo solo che finisse. Il giorno dopo e più un'altra fortuna. Quando mi ricordai che una delle mie migliori clienti, Betty Parker, era la moglie del presidente della Parker Medical Company. Non l'ho mai conosciuto, ma io e lei andavamo d'accordo. Stavo facendo uno sforzo supplementare per essere amichevole con Betty, sperando di far leva sul nostro rapporto. Quando arrivò a sua figlia Emilie frequentava l'ultimo anno della scuola di veterinaria, mentre Betty andava a lavorare nella stalla. Emilie e io chiacchierammo per circa un'ora. Mi piacque la nostra conversazione. E in seguito provai un senso di colpa, che prosvani rapidamente. Quel giorno ho passato un po' di tempo in gras a saldar. Ho preso un piccolo peso di acciaio piatto. E ho attaccato 4 punte affilate, ricavate da chiodi per cemento armato. La piastra, che misura circa 6 pollici, è stato il mio primo passo. Per ottenere un po' di vendetta attraverso le molestie. Martedì mi infatti nuovamente in Betty. Stavo scaricando l'ordine con un atteggiamento un po' ciupo, che attirò la sua attenzione. Jack, che cosa hai oggi? Perché sei così triste? Che sto affrontando alcuni problemi personali, Betty. Scusa se oggi non sono di grande compagnia. Prendiamo un caffè e mi racconti tutto. Torniamo a casa sua e ci sedemmo in cucina, che era immacolata. Acciaio inossidabile e granito, come se fosse uscita da una rivista. Pensai che Linda l'avrebbe adorata. Betty posò il caffè e si avvicinò. Come posso aiutarti, Jack? Che non so se potete aiutarmi, risposi. Mia moglie, Linda, lavora al Parker Medical. E credo che abbia subito pressioni per far sesso con uno dei suoi capi. Non posso proprio fare nulla. Perché pensi che stia accadendo questo? Per lo più si tratta di piccole cose. La settimana scorsa ho visti insieme all Holiday Inn. Mia moglie non sa che ne sono a conoscenza. E non so come parlarne. Non so se è stata costretta. O se qualcosa che vuole davvero. La nostra vita familiare si è deteriorata. Sembra che a lei importi meno dei bambini e di me. La cosa che mi preoccupa di più è che sta mantenendo il segreto. Chi il ragazzo? Credo che si chiami Tom Mercer. Non so se Linda lavora direttamente con lui. O se sono in parti diverse dello stabilimento. Non lo ho mai incontrato. Fu che se posso aiutarti? Ho esitato un attimo, poi ho detto. Se pensa di poter far qualcosa con discrezione. Ne sarei grato. Non voglio far una scenata. Ok, ci darò un'occhiata. Ci vediamo giovedì prossimo con la consegna dell'avena. La ringrai mentre mi alzavo per andarmene nei chiesi. Dove Milly? Torna a scuola. Tornerà a casa questa settimana. Perché non porti i ragazzi così può conoscerli? È stata una piacevole sorpresa. Ero sicuro che a Linda non sarebbe dispiaciuto.
Se avesi portato I ragazzi fuori per il weekend. Potrebbe rivelarsi una buona pausa. La mattina dopo pioveva a dirotto. Linda si vestì di nuovo meticolosamente. Per il suo giorno speciale. E io la osserva in silenzio. Dopo aver lasciato I bambini all'asilo, andai al lavoro. I ragazzi erano pronti a coprire I miei turni mattutini. Roy avrebbe usato il mio furgone per le consegne e I registri. Che avrei siglato più tardi. Freddy portò a lavoro il furgone di suo cugino. E io enam caricaio un martinetto de pavimento. Avevamo fissato la piastra de acciaio al sollevatore del martinetto. Una volta che I camion furono caricati e in viaggio. Mi diresi all'Idin. Linda arriva a puntuale e parcheggia al suo solito posto. Tom arriva poco dopo, parcheggiando nello stesso posto di prima. Dopo che furono entrati nella stanza. Di loro circa 10 minuti per sistemarsi. Sfidando la questione, tirai fuori il trick del furgone e lo portai all'auto di Tom. Feci schivolare il trick sotto il blocco motore e lo sollevai. In pochi secondi senti lo schiocco acuto. Dei chiodi che bucavano la coppa dell'olio. Abbassai il trick e mi spostai sul retro della Corvette. Pochi istanti dopo, ho sentito lo stesso suono schioccante. Dei chiodi che bucavano il serbatoio del carburante. L'olio e la benzina cominciarono a fuori uscire. Riporta il trick sul furgone. Completando l'operazione in meno di un minuto. Sono andato all'auto di Linda e ho tagliato di nuovo giustelli delle valvole. Fatto questo, ero pronto ad andarmene. Mentre passavo davanti all'auto di Tom. Gettai una sigaretta accesa fuori dal finestrino e partì. Nello specchietto retrovisore enam di una fiamma. Senti un'esplosione mentre lasciavo il parcheggio. Provai un po' di sollievo. Linda tornò a casa tardi, saltò la cena e andò subito al letto. Passai del tempo con I ragazzi, feci loro il bagno. E rimbocciai loro le coperte. Quella notte dormì sul divano. La mattina dopo, Linda rimase al letto. Mentre io preparavo I bambini per l'asilo. Facciamo colazione e uscimo. Non si alzò e non disse nulla. E io non li chiesi. La sua auto non era nel vialetto. Verso l'enine del mattino, dopo aver caricato tutti I camion. Ho ricevuto la visita del tenente di polizia Dave Cooper. Era abbastanza amichevole. Mi parli del suo programma di lavoro di ieri, disse. Solo le solite consegne. Niente di strano. Perché? Può spiegare il suo tempo intorno a mezzogiorno? Andai in ufficio e recuperai I registri delle consegne del giorno precedente. Gli ali esposi, specificando ogni fermata. L'articolo consegnato, l'ora di scarico e le mi iniziali. E un bello registro, osservoso ridendo. Tieni registri come questo tutti I giorni. Vuole vedere I registri dell'ultimo mese? Glielo proposi. Scose la testa e sorrise di nuovo. Non so se devo sentirmi sollevato o preoccupato. Può dirmi di cosa si tratta? Ha esitato, ma alla fine ha spiegato. Un'auto è stata danneggiata ieri all'Holiday di East Omaha. Stiamo cercando di scoprire se qualcuno ha informazioni in merito. Perché io? A un'altra auto vicina sono stati tagliati giustelli delle valvole. L'auto in questione apparteneva a sua moglie.
ha detto il tenente Cooper. Stiamo cercando di capire se si tratta di una coincidenza o meno. Prima di tutto, non so perché l'auto di mia moglie fosse nel parcheggio dell'Olidin risposi. E secondo, qual è il suo legame con il veicolo danneggiato? L'auto danneggiata apparteneva a un suo collega. A quanto pare avevano un pranzo con alcuni clienti dell'azienda nel hotel e l'incidente è avvenuto mentre erano lì. Hai parlato con le persone con cui hanno pranzato? No, non riuscivano a ricordare i nomi. Vogliamo essere sinceri o sarà un gioco per tutta la mattina. Cooper si appoggiò alla sedia con un sorriso. Conosco un uomo di nome Tom Mercer. Non l'ho mai incontrato e questa è la sincera verità. Ti credo, disse Cooper, sorridendo di nuovo. Preferisco non essere coinvolto in dispute domestiche. E spero di non doverla rivedere. Questo è il mio biglietto da visita. Mi chiami se dovesse succedere qualcosa altro. Ok, dissi stringendo gli la mano. Mi dispiace di aver dovuto portare questa situazione alla vostra attenzione. Se posso fare qualcosa per aiutarvi, fatemelo sapere. Va bene, risposi, mentre si allontanava. Grazie, ma non mi hai dato molto da cui partire. Mettete insieme ai pezzi, ha detto, prima di andarsene. Quando tornai a casa quella sera con i bambini, la macchina di Linda era nel vialetto. Era vestita in modo casual e aveva la cena pronta. Sosteneva di non sentirsi bene e di essersi data malata. Non aveva ancora menzionato gli eventi del giorno precedente. Così non ne parlai. Dopo cena andò a letto presto. Mentre io mi occupai dei ragazzi e dormi sul divano. La mattina dopo, Linda si era alzata e si stava preparando per andare al lavoro quando io uscì con i bambini per andare all'asilo. Dopo averli lasciati, passai dall'ufficio del medico per richiedere un test per le malattie sessualmente trasmissibili. Il venerdì il lavoro era di routine. Quando tornai a casa, Linda era di nuovo lì. Dopo cena, le dissi che avrei portato i ragazzi a trascorrere il giorno successivo in una fattoria di un mio cliente. Lei chiesi se voleva venire, aspettandomi che trovasse una scusa per rifiutare. Mi disse che doveva far la spesa. Quindi non insistetti sulla questione che si trattasse di shopping o di un appuntamento. Per me il risultato era lo stesso. Il sabato a Wednesday Parker con Emilie e i ragazzi. È stato fantastico. Abbiamo trascorso l'intera giornata divertendoci. Betty ha preparato un pranzo meraviglioso. E non volevo che la giornata finisse. Emilie adorava i ragazzi e sembrava che anche loro piacesse molto. Il signor Parker non c'era, quindi non l'avevo ancora conosciuto. Betty non parlò della nostra precedente conversazione. E Emily sembrò ignorarla. Ero riluttante ed andarmene. Ma alla fine dovemmo andare. Quando tornammo a casa, Linda non ci chiese nulla della nostra giornata. Non mostrò alcuni interesse. I ragazzi hanno cercato di condividere con lei la loro equitazione. Ma lei li ha ignorati finché non hanno rinunciato. Mi chiese perché non dormivo più nel letto. E le spiegai che mi giravo e rigiravo a causa dello stress lavorativo. E che non volevo disturbarla. Fu l'ultima volta che ne parlammo. La settimana successiva non fu movimentata. Il giorno del suo compleanno.
Notai c'è linda non si era preparata in modo particolare. Quindi pensai c'è il suo appuntamento fosse stato annullato. Per mi andava bene. Perché avevo molto lavoro da recuperare. Mi ricaida un avvocato divorzista di cui avevo sentito parlare. C'è mi forni degli opuscoli. E dei moduli da riempire in bianco che sembravano intriganti. Tutto tornò alla normalità fino a mercoledì. Linda iniziò la giornata con una doccia mattutina. Si acconciò meticolosamente i capelli. E si vestì con una nuova biancheria intima nera e sexy. E un profumo fresco. Indossò anche delle scarpe nuove. Fece attenzione a non farmi vedere mentre osservavo. E mi affrettai a uscire con i ragazzi. Ero certo che sarebbe stato un altro giorno di appuntamenti. Dopo aver accompagnato i ragazzi, sono passato dallo stabilimento per controllare il posto auto di Tom Mercer. Una nuova Porsche Boxster era parcheggiata al suo posto. Presi nota del numero di targa e mi affrettai a tornare al lavoro. I ragazzi erano impazienti quanto me. Per il nuovo sviluppo. Ci affrettammo a fare le consegne del mattino. E falsificammo di nuovo i registri. Dave Cooper avrebbe potuto accorgersene. Mandammo avanti lo stesso. Abbiamo fatto una lunga pausa pranzo. Roy ha continuato con le consegne. Mentre Freddy ha andato al negozio di forniture per piscine. A comprare due grandi bottiglie di acido cloridrico. Io andai a pranzare con Dave Cooper. Mi guardò con curiosità quando entra in il suo ufficio. Con panini, con carne di maiale, patatine e Coca-Cola. Ciao. Disi. Sedendomi di fronte a lui. Sapeva che c'era qualcosa di strano. E aveva un grande sorriso sul volto. Pensavo che potremmo pranzare insieme. E che potresti aggiornarmi sul caso dei danni all'auto. Ho bisogno di tenerti occupato per un paio di ore. Mentre facevo due chiacchiere. Freddy era nel parcheggio del Holiday Inn. Trovo la Boxster e verso a concura l'acido. Su tutto il bagagliaio. I paravanghi e il ponte. Taglio la capote e inzuppo di acido. I sedili in pelle e i tappetini. Anche il cruscotto ha ricevuto una dose di acido. Per finire, gettò una scatola di naftalina nel serbatoio della benzina. La nafta avrebbe distrutto il motore. Se fosse stato avviato. L'acido rimanente fu spalmato sui pneumatici. Prima di andarsene. Taglio di nuovo gli steli delle valvole dell'auto di Linda. E l'intraoperazione richiese meno di 15 minuti. El unico inconveniente era non sapere quanto tempo Tom e Linda sarebbero rimasti nella stanza. Dave e io chiacchierano di cose banali. Finché alla fine mi chiese: che diavolo stai combinando? Volevo solo assicurarmi di avere un alibi solido nel caso in cui oggi fosse successo qualcosa all'auto di Tom Mercer. Spieghi. Cosa c'è di speciale oggi? Il panino con il poulet de porca era in offerta speciale. Tirai fuori il cellulare e chiama il asilo. Ciao, Carol. Sono Jack Thompson. Oggi pomeriggio sono impegnato al lavoro. Potresti chiamare Linda?
e chiedere di andare a prendere i bambini? Grazie. Lo apprezzo molto. Puoi chiamarla al numero 874 3211 interno 117. Cerchi di chiamarla il prima possibile. Ok, la chiamo di sekarang. Dev si appoggio alla sedia. Ridacciando. Cavolo. Quei panini con la carne di maiale erano buoni. Dopo un po', Dev cis. Pensi che dovrei chiamare il signor Mercia e controllare la sua macchina. Perché vorresti farlo? Percaso sa dove posso raggiungerlo? Gli diedi il numero di cellulare di Tom e il numero della stanza. Holiday-in. Chi? Dev mise il telefono in viva voce e compose il numero dell'albergo. Dopo qualche squillo, Tom Mercer rispose, respirando pesantemente. Pronto ci parla. Signor Mercer. Sono il detective Cooper. La chiamo per dirle che non abbiamo ancora fatto progressi nel trovare. Ci ha danneggiato la sua auto. Ha detto Cooper. Perché chiama qui? Come ha avuto questo numero? Tom Mercer rispose con un'aria inquieta. Sono un agente di polizia. Signor Mercer. Ha preso una macchina nuova? Sì, l'ho fatto. Perché me lo chiede? Sto solo controllando. Per assicurarmi che non si ripeta l'incidente precedente. La macchina è con voi ora? Sì, è nel parcheggio. Lasciatemi controllare. Sentivamo Tom borbottare mentre controllava dalla finestra. Ci sono stati alcuni suoni soffocati. E poi tornato al telefono. C'è qualcosa che non quadra. Devo vestirmi e andare a controllare. Ti richiamo subito. Ok, ma signor Mercer. Perché non è vestito adesso? Cooper fece pressione. Non sono affari tua. Devo andare. Entrambi chiusero la telefonata bruscamente. Dev si rivolse a me con un sorriso. Contento? Certo, risposi. Entah. Devo tornare al lavoro. Se hai qualche domanda chiamami. Forse possiamo pranzare di nuovo la prossima settimana. Spero di no. Di sì. Questa storia deve finire presto. Prima che qualcuno si faccia male. Tornai al lavoro. Roy aveva messo i registri in perfetto ordine. E Freddy aveva gestato le bottiglie di acido. Dove non sarebbero state trovate. La serata a casa sarebbe stata sicuramente interessante. Linda era andata a prendere i ragazzi. Ma non disse nulla e andò a letto presto ancora una volta. Il giorno dopo, Dev passò a spiegare i danni all'auto di Tom. Era stata distrutta e costava più di $60,00. Nonostante l'insistenza di Tom sul mio coinvolgimento. Dev ghiaia sicuro che ero con lui quando è successo. Dev sapeva che c'ero io dietro. Ma non poteva provare nulla e non credo che volesse farlo. Non era sicuro di come Linda facesse riparare i suoi pneumatici. Non l'ho mai chiesto e nessuno mi ha fornito l'informazione. Dal momento che Linda non aveva mai chiarito la situazione. Decisi che era giunto il momento di chiudere la faccenda. Il mio test per le malattie sessualmente trasmissibili era risultato negativo e avevo compilato i documenti per l'avvocato divorzista.
avevo programato di portare I ragazzi al wench Dave Parker. Questa settimana sperando che Emilia fosse presente. In caso contrario ci saremmo comunque goduti la giornata con Betty. Il weekend è stato meraviglioso. Emilia era presente e I ragazzi erano entusiasti. Ci siamo divertiti molto come se fossimo di nuovo una vera famiglia. Mi mancava e anche ai ragazzi. Emilia rimase all'oscuro dell'agitazione e non fece domande. Prima di partire, Betty mi fece il ciolino e mi assicurò che sarebbe andato tutto bene. Mi è stata offerta una nuova posizione a circa 1 anno e 2 miglia di distanza. Si trattava di uno stipendio più alto, di un ruolo migliore, e dell'opportunità di acquistare l'azienda nel giro di pochi anni. Era perfetto, anche se significava allontanarsi da Emilie. Il mercoledì successivo Linda si vestì di nuovo. Non sapevo che macchina usasse il suo ragazzo. Ma era chiaro che si stava preparando per un altro appuntamento. Immaginai che stessero andando nello stesso posto. Non avevo pianificato nulla di specifico per questa situazione. Mentre io e il mio team stavamo pensando a cosa fare. È arrivata Betty Parker. Mi fece cenno di salire in macchina e ci accompagnò allo stabilimento. Non disse nulla, ma ci portò attraverso un ingresso privato. Direttamente nell'ufficio del signor Parker. Betty ci presentò e la sua segretaria portò il caffè. Dopo qualche chiacchiera alla fine chiesi. Mi ha importato qui per un motivo, il signor Parker ridaccio. E ora di concludere. Betty mi ha informato della situazione e abbiamo condotto un'indagine interna. Dovremo avere tutte le informazioni necessarie. Dentro la fine della giornata? Se ti ho messo in imbarazzo, Jack, mi scuso in anticipo. Non è mia intenzione. Chiacchieramo ancora un po' per passare il tempo. Non potrei far a meno di sorridere quando la conversazione si spostò su Emily. Anche se cercai di non darlo troppo a Fedre. Il telefono squillò e l'attenzione di tutti si spostò su di esso. Che cosa stia succedendo? Chiese il signor Parker. Ok, grazie per l'aggiornamento. Sai cosa far dopo, vero? Parker disse con un sorriso soddisfatto. È tutto a posto. Possiamo procedere. Tom e sua moglie sono nella loro solita stanza all-Olidin. Tom ha guidato un veicolo aziendale per arrivarsi. Il che è contrario alla politica aziendale. Quindi lo stia riportando allo stabilimento proprio ora. Mi dispiace dirlo, ma sembra che anche sua moglie abbia un paio di gomma a terra. Sembra che stia diventando una specie di tradizione. Mise il telefono in viva voce e compose la stanza. Tom, sono il signor Parker, scusa se ti disturbo. Ma devo discutere con te di una questione importante. La voce di Tom si è fatta sentire con un suono spaventato. Sì, va bene. Non c'è problema. Come ha avuto questo numero? Tom, questo non è importante. Ciò che è importante è che l'ufficio legale sia stato informato di un potenziale problema di molestie sessuali. Ho bisogno di risposte precise. C'è una dipendente dell'azienda con te e ora. Ci fu una pausa e un rumore di fondo fattato. Sì, signor, c'è. Eli di sua spontanea volontà. Oli a causa di coercizione o minacce da parte vostra. No, signor, assolutamente no.
non ci stata alcuna coercizione. E qui di sua spontanea volontà. Non lo costretta a far nulla. Il stesso è tutto consensuale, quindi? Sì, signor, assolutamente. È tutto consensuale. Mi fa piacere sentirlo, Tom. Grazie. È tutto ciò che avevo bisogno di confermare. Per risolvere la questione. Apprezzo la sua onestà su questo tema delicato. Prepareremo una dichiarazione che lo rifletta e saremo a posto. Ora, ho bisogno di verificare con la signorina. Potrebbe passarmela per favore? Ci fu un po' di rumore di fondo. E poi arrivò la voce di Linda. Signor, come posso aiutarla? Linda, il signor Mercer la costretta o minacciata. In qualche modo per convincerla ed andare lì con lui. No, signor, non mi ha fatto minacciato. Mi fa piacere sentirlo. Quindi il stesso è stato consensuale. E lei non è stata intimidita in alcun modo. È corretto? Ci fu una breve pausa e una conversazione ovattata. Linda, tornò in linea. Sì, signor, è stato consensuale. Questo era assicurante. Quando tu e Tom tornerete allo stabilimento, avremo le dichiarazioni pronte da firmare. Può rimettere Tom, per favore? Signor, come fa sapere il mio nome? Chiese Linda con aria perpresa. Non preoccuparti, Linda. Non è importante. Quando Tom tornò al telefono, il signor Parker Giri ordinò di tornare allo stabilimento per firmare I documenti nell'ufficio legale. Dopo aver terminato la telefonata, il signor Parker sorrise. Betty, perché non porti Jack fuori a pranzo? E torni tra un paio di ore? Il team legale dovrebbe aver finito per allora. E potremo tornare tutti alla normalità. Abbiamo consumato un pranzo meraviglioso. Feci fatica a contenere il mio sollievo. E la mia gratitudine. Ma riuscì a ringraziare Betty in modo profuso. Insistette sul fatto che non avremmo mai più parlato della questione. O di ciò che era stato fatto. Mi fece anche promettere di non dire nulla a Emily. Era un buon segno. Accennai alla mia nuova offerta di lavoro a Betty. Che fu felice per I ragazzi e per me. Dopo pranzo torniamo allo stabilimento, dove raccolsi le copie autenticate delle dichiarazioni di Tom e Linda. Entrambi avevano giurato che I loro incontri sessuali erano stati consensuali. Il team legale mi assicurò che questo era sufficiente per il mio avvocato per finalizzare il divorzio. Tom e Linda furono entrambi licenziati. Le loro cose furono impacchetate e furono scortati fuori dal difficile. Purtroppo nessuno dei due aveva un'auto. Betty mi prestò la sua auto e mi disse che avrei potuto restituirla il giorno seguente. Lascia ai documenti all'ufficio del mio avvocato. Che in effetti diverse copie. Una delle quali volevo inviare alla moglie di Tom. Andai in banca, chiusi I nostri conti. Pagai e cancellai tutte le carte di credito. E feci in modo che le utenze venissero staccate entro venerdì pomeriggio. Avvisai il padrone di casa che non sarei rimasta il mese successivo. E didi il preavviso al lavoro. Mi hanno appoggiato. Ma non sono stati contenti di vedermi andar via.
Freddy mi segui al Parker Ranch. Con il mio furgone per restituire l'auto di Betty. Poi andai a prendere i ragazzi e tornai a casa. Avevo paura di farciare la porta. La macchina di Linda non era nel vialetto. Quando entramo in casa, Linda era seduta sul divano a piangere. Una rara dimostrazione di emozione da parte sua. Dius scatole di documenti. Con i suoi effetti personali del lavoro. Stefano aspettando. Diedi da mangiare ai ragazzi. Accesi la televisione per loro. E rimasi accanto a Linda. Dandole la possibilità di parlare se voleva. Alla fine, ruppe il silenzio. Dovevi farlo, vero? Dovevi proprio rovinare tutto nella mia vita? Perché non potevi farti gli affari tua? Non avevi motivo di mischiarti nei miei. Ero sbalordito. Continuava a vedere la situazione. Come se ruotasse solo intorno a lei. Sembrava indifferente ai bambini. Ami e alla moglie di Tom, Sarah. La nostra famiglia, la nostra vita. I nostri progetti. Tutto ciò non significava nulla per lei. La sua unica preoccupazione era la sua situazione immediata. Provai un profondo sollievo. Al pensiero di non passare il resto della mia vita con lei. Rimasi in silenzio. Feci una doccia e poi preparai i ragazzi per andare a letto. Mentre Linda si chiuse in camera da letto. Il giorno dopo portai i ragazzi al lavoro con me. Assicurandomi che non ci fossero questioni in sospeso. E che Roy e Freddy potessero mantenere il sistema. Che avevo messo in piedi. Raccogliamo gli scatoloni per il trasloco. E ci fermamo all'Holiday Inn. L'auto di Linda non c'era. Quindi pensai che la fesse fatta riparare. Riparare le gomme gonfie. Deve avere intacciato il suo budget per gli acquisti. Linda non era in casa quando siamo arrivati. Abbiamo preso solo vestiti e giocattoli. Lasciando a lei tutto il resto. Non sapeva che le utenze sarebbero state staccate il giorno dopo. Provai un senso di colpa. Ma lo misi da parte. Mentre stavamo andando. Linda si fermò e ci guardò allontanare. Portai i ragazzi da Chuck e Cese. E passai la notte in un motel. La mattina dopo li portai all'asilo. Diedi a Carol dei biscotti e delle bomboniere. E le dissi che era l'ultimo giorno dei ragazzi. Sperando che si divertissero con i loro amici. Prima di andarsene Carol mi prese da parte. Cosa è successo a tua moglie la settimana scorsa? Non volevo chiedertelo. Ha visto che te ne fai muoio dalla foglia di saperlo. Era molto arrabbiata quando ho chiamato. Ha chiesto di sapere dove avessi preso il tuo numero. E quando le ho detto che era il tuo, ha iniziato a imprecciare. Non ha detto nulla quando è andata a prendere i ragazzi. Ma era chiaramente furiosa. Mi dispiace, Carol, ti ho incastrato. Linda aveva una relazione. Era Holiday Inn con il suo ragazzo. Speravo che chiamandoti e interrompendo il loro piccolo appuntamento potesse farle cambiare idea. Non ha funzionato. Ha finito per arrabbiarsi con entrambi. Oggi pomeriggio le consegnerò i documenti per il divorzio. E io e i ragazzi partiremo per un nuovo lavoro subito dopo averli presi. È stato un colpo basso da parte mia. E mi dispiace di averti coinvolto.
Andai dal mio avvocato divorzista aveva preparato tutto. I bambini avrebbero avuto il diritto di visita. Ogni volta che Linda avesse voluto. Il che mi andava bene perché non pensavo che Linda fosse interessata all'oro. Tutto il resto era diviso al 50%. Anche se non c'era molto da dividere. Niente alimenti, niente mantenimento per i figli. Niente pagamenti in contanti. Le lasciai tutti i mobili, gli elettrodomestici e gli oggetti di casa. Lei tenne la sua auto di cui fu felice di sbarazzarmi. Visto che sembrava avere le gomme perennemente bucate. Dovevo solo consegnare i documenti a Linda. A meno che non li contestasse. Tutto si sarebbe concluso entro 3 mesi. Alle pratiche di divorzio era legata una copia delle dichiarazioni autenticate di Tom e Linda. L'avvocato aveva fatto notare che queste dichiarazioni sarebbero rimaste private se le condizioni del divorzio fossero state concordate. Vidi la macchina di Linda nel vialetto. Così capi che era in casa. Rimasi seduto lì per quella che mi sembra un'eternità. Avevo amato Linda. Era l'unica ragazza a cui ero stato vicino. Avevo pensato che il nostro rapporto fosse normale. E non avevo mai considerato che non stavo soddisfacendo i suoi bisogni. Non me lo aveva mai detto direttamente. E io ero troppo ignaro per cogliere i segnali. L'avevo deluso in molti modi. Quello che faceva era ingannevole. Ma sentivo che in parte derivava dalla mia negligenza. Bussai alla porta di casa mia sentendomi stranamente distaccato. Mi rispose Linda con l'aria stanca. Mi chiese se volevo qualcosa da bere e le porsi documenti. Non li aprì, li guardò e poi tornò a guardarmi. Le chiesi. Perché? Non riuscivo a capire se fosse arrabbiata o triste. Dopo una pausa finalmente parlò. Lui profumava di dopo barba, tutti fertilizzante. Indossava abiti di Armani mentre tu portavi i jeans. Pranzava con aragoste, bistecce. Mentre tu mangiavi costine e hamburger. Aveva un capoto London Fog, mentre tu avevi un Carhartt. Guidava un auto di lusso, mentre tu guidavi un camion. Aveva le unghie curate, mentre le tue erano sempre sporche. Lui aveva un lavoro vero, mentre tu eri ancora solo un ragazzo di campagna. E abbastanza per te. Potrei continuare tutto il giorno, se vuoi. Speravo in una vita che tu non potevi darmi. Mi dispiace che ci siamo sposati, Jack. Ti ho sposato per le ragioni sbagliate. Avrei dovuto capire che non saresti stato in grado di darmi quello che volevo davvero. Ti ho visto come un modo per sfuggire ai miei genitori. Senza pensare a ciò di cui avevo veramente bisogno. Mi pento di aver avuto dei figli, anche se li amo. So che sembra terribile, ma sembra che io non abbia un istinto materno. Pensavo che trovare qualcuno che potesse riempire i vuoti dei miei sogni. Mi avrebbe fatto sentire realizzata. Ma mi ha reso solo più insoddisfatta della mia situazione attuale. Mi dispiace di avervi ingannato. Mi dispiace di essere una povera madre. Non mi dispiace di aver inseguito i miei sogni e di aver cercato qualcosa di meglio. E sua moglie, e suo marito, e i suoi figli, e la sua famiglia chiesi. Il suo atteggiamento cambiò immediatamente. Non me ne frega niente di tutto questo. Ora tocca a me. Voglio vivere la vita che ho sempre sognato. Un marito contadino
diu bambini con la faccia sporca. Non mi aiuteranno a raggiungerli. Ho ituak danati documenti. Fea atene e basta. Così posso andare avanti con la mia vita. Questo rendeva le cose più semplici. Mi voltai e usci. Quando andai a prendere i ragazzi, caro il mi chiese. Si avevo bisogno che facesse altre telefonate. Le ho detto che ci avrei pensato io. Chiamai le società di servizi e chiesi loro di non staccare il servizio fino alla fine del mese. Credo di aver provato un po' di pietà per Linda. Il divorzio si concluse dopo 3 mesi. Non ho avuto notizie di Linda. Il mio avvocato ha detto che tutto è andato bene. Il mio nuovo lavoro era eccellente. Anche se non riuscia a comprare l'azienda. Qualcun altro la aveva acquistata. Insieme a un quarto di sezione di terreno di prima scelta. Il mio capo mi disse che avevano intenzione di trasformarla in un allevamento di cavalli. Il mio lavoro era sicuro. Ma il mio sogno di possedere una casa tutta mia. Subì un duro colpo. 2 settimane dopo iniziarono i lavori di costruzione. Accanto al negozio di Mangimi. Tutti ipotizzamo cosa si stesse costruendo. E alla fine uno dei ragazzi chiese l'ingegnere del cantiere. Si trattava di una clinica veterinaria per animali di grossa taglia. Pensai che fosse una coincidenza interessante. Ma non ci feci caso. Completarono l'edificio in meno di 60 giorni. Il nuovo proprietario sarebbe arrivato sabato. Io e i ragazzi ci fermammo per andare a pranzo. E, con mia grande sorpresa, Emilie era lì, più in forma che mai. Betty era con lei. Emilie si era laureata in veterinaria. Stava prendo una clinica per animali di grossa taglia. Mentre allevava cavalli da esposizione. Mostro ai ragazzi il nuovo edificio. Mentre io e Betty chiacchieravamo. Andammo a pranzo tutti insieme. Ed Emilie ci disse che stava anche costruendo una nuova casa nella proprietà. Per essere vicina al suo lavoro. Io e i ragazzi eravamo raggianti. Per tutto il viaggio di ritorno a casa quella sera. 5 anni dopo, Emilie prosperava. Con i suoi bellissimi cavalli. E la sua clinica era un grande successo. Avevo appena aperto il mio sesto negozio di Mangimi. I ragazzi adoravano le loro 2 sorelline. E mia suocera Betty e il signor Parker. Di cui non mai saputo il nome. Venivano a trovarmi ogni settimana. Linda non veniva mai a vedere i bambini.